Bel discorsetto, Lord Comandante. Sono stata stupida a pensare che potessi cambiare. L'unica persona per cui provo a dispiacere sei tu! Non posso più continuare. Se intendi i rapporti tra il nostro Signore e il suo sogno, non mi lasci altra scelta. Addio, Sidolfos. No! Stai indietro, Klaive. Parti sotto! No! Ah! Ah! Impossibile! È contro un ruolo! Zed! È. Finite lì.